I soldati, malati e degeneranti di un amore cronico, marciano scalzi tra la polvere rossastra di un deserto di antichi suoni. Vengono installate scale mobili dentro astronavi brillanti e il viaggio è inutile. Mentre piovono colori assurdi, si scioglie ogni cosa e la gente cammina sospesa sul cielo, fino a che non realizza l'assurda ipotesi di un gioco da tavolo gigantesco. I campi di grano dorati, dove la vista si perde e si immerge, diventano cimiteri monouso e dentro stanze semi-illuminate si improvvisano splendide penetrazioni, dove lei si concentra e agita il sesso bollente, col seno potente e diabolico, compresso tra le braccia, mentre lui spedisce il cervello in una fabbrica dell'est, dove gli ingranaggi e le macchine lavorano il piombo. Il bambino del futuro cresce e si sviluppa da solo, dentro una provetta blu, dove il corpo non serve più, destinato a sgretolarsi. È l'alba di un nuovo commercio di occhi. I mercanti sono avidi, sordi, avvoltoi. Vogliono vedere l'artificio della realtà. Dare un beneficio in cambio di prigione e una testa che penzola sulla spalla, trofeo o monito, la bilancia si spezza sempre. Tra i sensi perversi e la mosca intrappolata nel bicchiere, il loro occhio spia dalla finestra. I giudizi, trasportati eroticamente di bocca in bocca, si mischiano a pastiglie salate, con le convulsioni di un gatto colpito per strada alla spina dorsale, da vetture senza più pilota, perché quella notte il vuoto attirava la mente, perché il vento roboante entrava ovunque, il perché di cretini indispensabili perché. Monumenti ancestrali, piegate la testa, il prezzo è troppo alto. Dormite, uomini maledetti, dormite, e non sognate mai più.